I carabinieri della stazione di Sedilo hanno arrestato stamattina un allevatore incensurato di 48 anni per detenzione ai fini di spaccio di sostanze stupefacenti. I militari, insospettiti dal forte odore della sostanza proveniente da una delle abitazioni di Sedilo, hanno approfondito l'accertamento verificando la presenza all'interno dell'abitazione di circa 70 piante di cannabis indica. Tutte altre tra i 20 e i 120 centimetri e sulle quali erano già presenti alcune infiorescenze. A seguito del processo per direttissima e del patteggiamento richiesto dall'allevatore, lo stesso è stato condannato ad 11 mesi, pena sospesa e 3.000 euro di multa.